Devo dire che per ora la regola di Minecraft da non infrangere mai Sinceramente sta dimostrando che si può infrangere abbastanza spesso Perché siamo quasi a due tentativi e non siamo ancora mai morti Sinceramente mi sarei aspettata qualcosa di più pericoloso, capisci? Oh, cavolo, l'ho appena detto, l'ho appena detto, Steph! Quest'oggi fare violeremo una delle regole sacre di Minecraft Scaveremo sempre sotto di noi per tutto il tempo Quindi si intende che tu prendi miri verso il basso, scavi tutto il tempo Sì, ho compreso, ho compreso O trovi qualcosa di raro, o non lo so, succede magari qualcosa di arcano Io non so cosa potrà capitare Ma sarà una sorta di sfida tra me e te Nel senso che ci metteremo un po' a confronto su chi muore di più Chi ottiene più materiali rari, eccetera, eccetera Ovviamente c'è la Keep Inventory Quindi se muori comunque non perdi tutto quello che hai trovato Perché credo che qualcuno brucerà spesso nella lava Eh, penso proprio di sì È molto probabile Sei pronta, Fere? Sì, prontissima Sicura? È una sfida molto curiosa E c'è da dirlo che è molto strana Non è che sia proprio una bellissima sfida scavare verso il basso Però mi ha messo curiosità Quello sì Dai, Steph, scusa L'ha detto lei, non l'ho detto io Di solito facciamo sfide di parkour Vedrai che sarà Sarà più avventurosa di quanto pensi Perché comunque possono capitare tanti pericoli che non ti aspetti Tipo la gravel, tipo la lava, tipo i mostri, tipo i dungeon, eccetera, eccetera Quindi ti garantisco che ci saranno grandi emozioni Pronta? Sì, porto qui, vai Ok, 3, 2, 1, via Ok Ok Allora, devo passare già il piccone Anche io Mette ansia Eh sì Non sapere dove finirà il tuo personaggio senza poterci fare nulla Mette un'ansia incredibile Ma qua c'è di nuovo gravel, quindi mi rimane Ah no Ok, via Via, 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 via Veloce, Steph Bravo, bravo, bravo Sì, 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 sì Vediamo se la fortuna deve fare fino alla bedrock senza nulla Vediamo un po' Siamo ancora abbastanza in alto Oh, io per ora vado giù Vado giù, vado giù Non sta capitando nulla a niente a te, Fere? No, sto picconando pietra, pietra, pietra Anche io Adesso c'è gravel, prima c'era granito, se proprio ti interessa No, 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 grazie Ma con le uniche cose particolari che ho visto Sei gentile, ma tutti questi dettagli Che ti è successo? Eh, Steph, ha trovato una caverna Eh, sì Eh, ma pure io Ma la possiamo esplorare? Ciao, Steph Beh, eravamo abbastanza vicini Quindi era anche normale che capitassimo Allora, facciamo che abbiamo un minutino per esplorarla Dopodiché dobbiamo tornare ognuno al proprio punto Metto una torcia sul tuo Eh, anch'io Esatto, se no non me lo ricorderò mai Esattamente E dobbiamo continuare a scavare Chi prende qualcosa di raro in questo momento Prende comunque vantaggio sull'altro Allora Eh, Steph ha trovato del ferro, ad esempio Steph ha trovato del ferro E il ferro non è proprio panale E non voglio del ferro E cosa vorresti? Già i diamanti? Uh, qui giù c'è la lava Davvero? Qui giù io ho trovato della lava Perché infatti vedevo una luce da lontano E allora potenzialmente anche i diamanti Potenzialmente Ma non credo, eh Io per ora mi accontento del ferro Chi punta in basso Va lontano E va tranquillo Se lo dici tu Eh sì, funziona così Ho visto dell'oro? Ho visto dell'oro? Oro Davvero? Vicino alla lava l'ho trovato Ho scavato un pochettino Ho trovato questo Oro anche io Solo questo, eh Quindi neanche dire che c'era qualche altro minerale super prezioso Non puoi competere L'ho trovato anche io Allora Uh, anche redstone Redstone la vedo anche io Ma non credo che andrò a prenderla Perché la mia è messa in un punto davvero terribile Facciamo qua Ovviamente devo coprire un pochino così E adesso mi prendo tutto l'oro E questo è raro E sta andando bene La prima avventura è andata abbastanza bene Potevamo capitare sulla lava E invece non è successo Quindi direi che per ora è andata bene Magari scaviamo ancora e troveremo lava Quindi non voglio accantare vittoria Eh, non dire nulla Ma che dici? Torniamo nelle nostre posizioni? Sì, direi che è passato fin troppo tempo Sì, sì, sì Torniamo nelle nostre posizioni Sto già tornando Sto seguendo ovviamente la scia di torce Che ho lasciato in giro e torno Ok, non esagerare Che le torce non ne abbiamo troppissime No, ne ho messo Eh, va bene Ne ho messo il tanto giusto per vedere Io te lo dico Non si sa mai Allora, io ero qua Esattamente qua Io mi ero un po' perso Ok, meno male che ce l'ha la tua scritta Perché altrimenti non avrei ritrovato casa La mia era qui Pronta? Sì 3, 2, 1 Let's go Vediamo se troviamo qualcos'altro La torce me la recupero Quindi, ottimo Ok Allora, faremo i conti dopo Per vedere cosa abbiamo ottenuto Ovviamente se ti capita Ok Del Trovata la bedrock Dicevo, se ti capita ovviamente Di trovare dei diamanti dell'oro Proprio sul tunnel Che si accendono così verso il basso Ovviamente li puoi prendere Quelli contano da poter prendere Trovata la bedrock Ma ha finito così Anche io Sì, questa è quella Prima tentativa a fare Adesso dobbiamo tornare tutto su Con tutta la bellissima stone Che ti sei fatta Ok E dopodiché Si va abbastanza distanti Da questa zona Altrimenti capita tutto uguale E si rifà Certo, certo Io sono quasi in superficie Credo anche io Uno Opla Ok Allora Ok, fatto Quindi Se noi abbiamo scavato qua Sai cosa faccio? Io voglio andare a scavare vicino all'acqua Ok Ma anch'io voglio spostarmi di tanto Perché Però abbastanza vicino a me Qua va bene? Sì Sì, sì Dall'altra parte A livello frontale Quindi dovrebbe andare bene Siamo abbastanza distanti da prima E io sono già partito Anche io Vado Ok, sono già arrivato a della pietra Adesso un po' di gravel Let's go Dai, vediamo se capita qualcosa di bello Considerando che comunque Non ci siamo spostati in modo drastico Uh, del ferro Potremmo trovare altre zone di quel dungeon Questo me lo prendo però, eh Maledetta Ma come fai da trovarlo così in fretta? Poi, era qui a fianco a me E quindi me lo sono un attimino minato Perché, oh Tu prima l'hai preso Io non l'ho preso Trovato anche io Ma no, dai Ma no Ma no E chi lo frega, Steph? E chi lo frega Oh, devo dire che per ora La regola di Minecraft È da non infrangere mai Sinceramente sta dimostrando Che si può infrangere abbastanza spesso Perché Eh sì Siamo quasi a due tentativi E non siamo ancora mai morti Sinceramente mi sarei aspettata Qualcosa di più Pericoloso Capisci? Oh, uh Oh, cavolo L'ho appena detto L'ho appena detto Steph Allora, c'era una caverna Perché ha rotto tutto E non trovo più la mia strada Questo è il tunnel della morte Quindi ricordiamocelo Allora, io vado oltre il lago Aspetto che Ferre finisca la sua scavatina Eh, ma ti ripeto Non ricordo dove sono caduta, Steph E là, torni su Siamo dall'altra parte del lago Di dove eravamo Ok E ho da proporti una cosa interessante Vieni qui Ma, ma Sì, lo so Eh, ho visto Vieni qua Che c'è? Tu scavi qui E io scavo qui Dai, di fronte Se capita la lava Ma perché? Schettiamo insieme Vai Via Ok No, cavolo Questa era ancora da pala Eh, vabbè Andiamo via, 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 via Eh, io sto andando, sto andando Uh, alla mia destra c'era già qualcosa, sappi, eh C'era già un dungeon o qualcosa del genere Io non ho visto nulla Com'è possibile? Eh, perché era solo la mia destra Ah, ecco Il blocco alla mia destra Però sono continuato ad andare dritto Infatti siamo qua insieme in sync Bellissimi Uh, che emozione, Steph Spero che non capiti la lava Spero che non capiti Dove siamo? Dove siamo? Allora, esploriamo o continuiamo? Dai, continuiamo ad andare giù Ok Ormai siamo insieme, andiamo Sono d'accordo Sperando che non capiti la lava Continuo a dirlo Che ansia Guarda che metti un'ansia assurda Perché non sei mai quello che avrei sotto i piedi Non è una bella cosa Sono talmente abituato a non farlo mai Oh, finito Ma io ho finito un po' più giù Ah, ok Ok Allora, torniamo su Magari esploriamo al volo quel posto che abbiamo trovato Giusto per vedere se era un posto interessante Ok Se troviamo qualche ricchezzina proprio rapidissimi E poi continuiamo ad andare Allora, metto già una torcia qui Così mi ricordo dove eravamo E vediamo C'è qualcosa di bello? Arrivata ora Io non ho mai visto una cosa del genere Ma è da 1.12 che può capitare una roba simile Oh, io perlomeno non l'ho mai incontrata Giuro che in miniera non avevo mai visto dei fiori con la terra così È bello È bello Tanto bello quanto inquietante, ti dico la verità È bellissimo E qua c'è di nuovo della lava Della lava Non vedo però roba rara No, neanche io Vero? No Non mi sembra proprio Per niente Ma proprio Zero di zero Oh, qui è della redstone Ah, infatti Che sinceramente mi prendo Ci sta L'ho vista io La prendo io Scusa Va bene Va bene Va bene Li ho trovati Steph Cosa? I diamanti Guarda Erano dietro la redstone E lui ci demonstri nel frattempo E mi sono capitati addosso Guarda L'ho preso Più di uno poi Eh, questi mi riprende come Steph? Allora, io sono morto una volta e lei non è mai morta Appena trovato i diamanti direi che sulla fortuna sarà difficile recuperare Sarà davvero difficile Allora, vediamo Vedi, tu hai snobbato la redstone Mentre io invece prendendo Sì, incredibile Ho trovato lì dietro i diamanti Sì, vedete, puzzona la redstone Non ne frega niente a nessuno Dove sei adesso? Invece questa volta andava bene Sono andato in un tunnel a fianco perché c'è l'altro a lava C'è della redstone Io a questo punto gli do la fiducia Ma tanto so che ormai è troppo tardi La quella è la redstone buona Questa qua è la redstone classica Che tu prendi con anche qualche aspettativa E non ci trovi mai una mazza Lo sapevo già Ma c'è anche qui della redstone Guarda, ora la prendo io e troverò i diamanti dietro Eh, certo Quante volte vuoi che accada? Ferre, cade una sola volta nella vita Mi dispiace Aspettate che almeno una torcia No, io l'ho messo una torcia Perché non si vedeva proprio una ceppa, Steph Ok Per ora nulla Da te? Niente Niente, niente Non vedo niente Intanto mi devo fermare a mettere la torcia No, solo pietra per ora Niente di interessante Ok L'unica cosa diversa è che c'è davvero tanto buio Questo comunque è un particolare curioso Sinceramente non l'avrei detto E Steph Aia Che hai trovato? Sera Uno scheletro Wow Hai trovato un posto? Quindi una caverna? Ok Infatti volevo esultare quello Oh, ho rotto il primo piccone No Non c'è bisogno Ok Ok Io continuo a scavare Vogliamo giocare così Oggi vogliamo giocare così Sì, ma scavare Ferre non l'ha trovato questo posto Ferre questo posto non lo ha trovato E beh, sono molto distante Mi anche Uh Non hai capito Ho appena visto il tuo schermo Quindi ho capito come Allora in pratica Stavo scavando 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 Sono cad... Cioè Mi è capitata la lava Quindi ero proprio lì lì sulla lava Ma sono capitata Nell'unico blocco Che proteggeva dalla lava Proprio in mezzo alla lava C'è questo blocco di terra E io sono capitata lì Quindi attorno adesso Sono stra piena di lava Ma non sono morta Non sono morta Come Steph Allora Io adesso esploro sto posto Ho ammazzato uno zombie Non è un segno del destino Ho ammazzato un creeper Ok Inizio ad andare Tranquillo tranquillo In mezzo alla lava Per prendere del ferro Arriva uno scherito alle spalle E mi spara una freccia E mi fa cadere sulla lava Eh vabbè capita Tu dimmi cosa ho fatto di male oggi io Perché Non lo so Hai provato a fare questa sfida Io vorrei capirlo Sinceramente Adesso devo pure essere attento Ai nostri fossi di prima Perché altrimenti Ci schiatto malamente Allora Ferre Facciamo il risoconto Su Tanto mi è già sul classato Non c'è bisogno che vai a prendere altro Si sta divertendo Sì voglio continuare Alla fine le è piaciuta la sfida Ah guarda ho trovato la bedrock Quindi ho finito Dimmi quanto ferro hai Eh Allora Ferro 28 23 Ok Oro 15 10 Redstone Ho due stack da 64 Più altri 21 38 Quindi redstone proprio A non finire Diamanti 6 Se proprio lo vuoi sapere Tu 0 Se proprio dobbiamo dirlo E sottolinearlo Che ossa di scheletro Non ho ammazzato neanche uno scherro Carne di zombie Chi è il combattente migliore Ferre Chi è il combattente Ma se sei morto Sei morto tutte le volte Per la lava Mai morto da mostri E lo scheletro? Mi ha buttato giù nella lava Soprì ti ha ucciso lo scheletro No è stato E lo scheletro che t'ha spinto Ha fatto il vigliaco Cos'è questo posto? Chi ha trovato adesso? Una casupola Nulla Basta Grazie a tutti Grazie a tutti